Siamo arrivati, siamo arrivati. riale bravo raro il nostro il nostro il nostro bravo galgo bravo bravo il nostro raga dai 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 bravo bravo Bravissimo! Ancora, ancora Rashid, ancora eh! Tu decidi, ragà! Vai, ragà! Sei te, oi! Sei te, Samu! Vamo dietro! Rikki! Sentato, ali! Rikki! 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 Via, via, via! Siamo giù! Vamo! Vamo! C'era quella... C'era quella... C'era quella... C'era quella... Vamo! Via, via sta palla! Via sta palla! Vietro! Ale! adventures! Vada il sei! Vada il sei! Yeah! Vali, ambo! Con man... Vietro! Vietro! Più lontano dai pali, eh! Sarchi, raga, raga! Vieni, vieni, basti! Mauro! Bravo, patico! Grazie! Vada! Ate! Ale! Aprende! Allez! Ehi, gioca, gioca la f***a. Dai piangolo, dai piangolo. Dai su, dai su. Il nostro, il nostro, il nostro. Bravo, cosa sa? Decidi il 10? Vai, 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 vai. Bravo! Primo di scalare. Ricchi, lasciala. Il secondo paloma è mio. Non aspettare di guardare cosa fa. Pietro, bella tesa, bella tesa. Fuori dal portiere, Pietro. E' una seconda così, fuori dal portiere. Giù, Samu. Samu, dai, dai, Samu, tieni, dai. E' un'altra cosa. Ma che lo so, lo so, lo so. Ce l'hai di se ricchi, vai. Gioca. Non guarda in mezzo. Dai, lui, non lo fa. Ammò! Non lo fa il putone, non lo fa, non lo fa. Non lo fa, non lo fa. Non lo fa. Fai il gattuo! Bravo! Non lo fa, non lo fa, non lo fa. Lascia, lascia. Eh, Pietro. Fuori, il portiere esce tanto. Pietro, al limite dell'aria. Capito? La prossima. Non lo fa. Non lo fa. Ok, lo scarico. Tu vuoi? Vai, vai. Largo Torre. Ok, lascia di persa. Vai Torre! Vai Torre! Vai Torre! Torre, tenci qua! Vai Pietro, vai Pietro. Vai Pietro. Guarda fra. Dai, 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 ragazzi Dietro, ricordati Brava, brava Limite Detto che usava, va bene, ti è da male Bene, bravo, bravo Vai Ale, vai Ale Bravo, Dani Dai, dai, ragazzi Dai, dai, dai Aiuta lo, Rocino Dai, Omar Dai, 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 dai Fhi, sta dal fais, Damò Dai, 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 dai Dai, dai, hai, dai Dai, Omar Brava, bravo,istamu Vieni solo! Vai solo! Vieni solo! Buona, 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 buona! Stiamoci bene! Stiamoci bene! Calma! C'è uno dietro, l'uomo! Stiamo! Stiamo! Bravo Omar! Bravissimo! Veloci! Veloci! Troppo basso sei Omar! Guarda! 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 Alla scuola! Vai, Stem! Vai, Stem! Ale è andato tu! Allargati, Omar! Allargati, Omar! Ancora, ancora! Gioca, gioca! E' nostra, è nostra esce, raga! Vieni qua, vieni qua, vieni qua! Giù, giù! Vieni qua, vieni qua, vieni qua! Sì, vieni qua! Vieni qua, vieni qua! Dai! Guarda, dai! Va bene così! Va bene! Bravo, Ricky! Va bene! Bravo, Ricky! Io l'ho chiamato o l'uomo? L'uomo! Tra l'altro non lo prende! Buona, buona, buona! Sì, sì, Ale, Ale! Alle sette va! Sette va, Ale! Sì, siamo, siamo te! Là ce l'hai, eh! Vieni qua! Come viene? Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Non guardare il pallone Vieni il carro! Vieni il carro! Cambia, cambia, cambia! Samu giova qua, Samu giova qua. Oh, zitti tutti! Ehi, esci, corre, esci, esci! Vamo adesso, vamo! Bravo, bravo! Non in mezzo! Vai Torre, vai Torre, vai Torre! Bravo Damiano, bravo! Samu, Samu! Gira, cazzo, gira! Stai camminando! Stai camminando! Stai camminando qua! Con la panna lì, è arrivato lui! Era 4 metri più questa notte! Non mollare nelle palle! Così, ok! Dai, basta, vatti! Oh, ragazzi, gira! Oh, ragazzi, gira! Oh, ragazzi, gira! Cazzo, eh! Vamo adesso! Vamo, vamo, vamo! Vamo, vamo! No rientrare tronchi! Vamo, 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 vamo! Vamo, vamo, vamo! Eh, vamo, vamo! Vamo, vamo! Vai Omar, vai Omar! Dai raga, dai raga! Dai Omar! Samu gioca sempre su due! Dai un passo di qua che gioca di là! Mario! Falo giocare di là! No Samu, gioca di qua, di far giocare di là! Ale! Ale è nostro, Ale! Carlo, non dire no, è più curia e basta! Carlo, calcio! Vai Ricci, vai! Ricci! Ricci! Vai Ricci, vai! Ricci! Ricci! A Roma, a Roma! A Roma, a Roma! Dai, dai dai! Otra, otra! Dai, dai, dai! A Roma, dai! Sì, è buono! Cri attaccato, non si... Sì! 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 Guarda il sei, Ali! 14! Matici! No! No! Dai, dai, dai! Dai, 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 Rashid! Metta paura, Rashid! Non lo riesci a dirgli, Rashid! Stai dietro! Sì! Siamo usciti! Siamo usciti! Brava! Rashid! Vai te, spada! Vai te, spada! Vai mezzo! Oh! Bravo! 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 Lui a destra, devi giocare di là! Lui non... Lui non gioca! Nostra, eh! Nostra, è la nostra spada! Oh! Trelli, quattro! Ragazzi, siamo su, ci i palloni lunghi! Allora! Allora! Posto, posto, raga! Posto, raga! Allora! Allora! Quando batti, sta in qua dentro! Bravo! Più semplici le cose! Ma le devi mettere dentro! Dai, dai! Dai, va bene, va bene! Se la facevi in questa, era la pizza! Allora! Dai, dai, dai! Tranquilli! Vai, dai, dai! Ok! Sei largo, eh, Torre! Si! Scarica, scarica! Bravo! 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 Dai! Toccala! Ok! Allora, noi cerchiamo, ok, contatti. Il due, gioca così! Samu! Let's do a giocare l'1! Qua! Adesso attacchi! Va bene, Vicky, bravo! Vesce, cade qua! Brava, brava! Gioci, vedi tu bravi! Prendi il centrocano, bravo! Vesce la schizia! Fuori! Vieni l'uomo! Gioci, raga! Ra! Vai, vai, Samu! dai dai Ale tutta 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 era solo spada va bene Samu devi stare su questo adesso attacchi quello adesso attacchi quello adesso è nostra ma vi trovo a posto una torre i piedi uno fuori eh caro bravo bravo vai provaci palla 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 bravo vai vai spada vai spada dai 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 non puoi dai giù con lo spazio perdiamo palla in porta la stiamo venendo a prenderla ciao calma calma giochiamola calma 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 giochiamola tranquillo torre lascelo pure a Kemoli e Samu vieni però vai�� x4 dai dai giù vai Samu stai qua su 2 cerchiamola thermoli fermoli adesso attacchi attacca dai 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 ai 10 Porta questa palla, spada! Spada, spada! Calma, va! Calma! Stiamo in tre, stiamo in tre! Stiamo in tre! Porta questa palla, Bruce! Tre minuti, eh! Bravo, bravo! Abito! Il nostro è il nostro, ragazzi, ancora il nostro! Grande Mario, va bene! Vai, grande Mario! Scusa, non rimbalza! Copic and off! Guarda, arrivi! Guarda, arrivi! Guarda, arrivi! Va bene, va bene! Salta, salta! Calma, calma, ragazzi, calma! Vai, Edu! Aiuto, Edu! Bravo! Buona, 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 Edu! Buona, Edu! Attaccato! Ancora! Batti, allungala! Vai, 10, Rashid! Varo, vatti vedere! Dire le mani, però! Eh! E' nostro! Si gioca a cinque! Basta! Ma era fuori di due metri, Chris! Non sa che sei fuori dalla porta! Basta! I dieci, Rashid! I dieci, Rashid! Bravo, Leo! Bravo! Guarda, va! Guarda, va! Ora! Vai, dieci, va! Bravo, Rashid! Occhio, Rashid! Guarda, va! Guarda ha palla, Bruce! Spada! Taglia, spada! Guarda la spada Guarda la spada Mario Viva la spada Vai, vai, vai Vai, vai Abitro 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 siamo lì lascio Samu va che va l'altra buona Samu è lungo è lungo arrivi perso allora 10 giù Samu vai da solo Samu è andato calmo Rashidi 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 c'è la palla fai quello che vuoi liberati Rashidi gioca sciolto giusto pallone non da solo picchiala bravo Mario così ragazzi proviamola proviamola con la crin bene Carlo siamo a Cristiano Cristiano siete in tre in area fuori uno vamo ok metti la spada fuori bravo si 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 la vostra Leo bravo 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 Torre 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 no mettiamo confusione vai siamo troppo vicini qua brucia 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 occhio dentro vai ste bravo bianca sei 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 sesto guarda che arriva spada vado vale ha attaccato ha attaccato vado dai su Samu guarda Samu alle valla vienes vienes la via d'arbi dai solo solo leo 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 calma calma non abbassarti così tanto si fermo lì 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 mancino vai a sinistra una volta Samu come stiamo? bravo bravissimo bravo oh vai a sinistra non sempre a destra Ricci resta lì bravo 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 lotta lì cristian bravo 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 Mario workant vai solo Ancora là! Ancora là! Uno! Carro, vieni fuori! Carro! Fuori! Fuori! Ra, quello che vuoi! Vai tranquillo, vai tranquillo! Dai che la porti via, dai che la porti via! Sali di, fatti vedere! Corra, Ra! Corra, Ra! Sì che è nostra! Sì che è nostra! Sì che vai, Ra! Devo davanti! Devo! Devo! Dai, dai, raga, dai! Chi è la vostra? Sì, è la vostra! Attacca, Ra! Attacca, Ra! Non ti salta! E tu, Ra! Giù! Sì, Ale! Sì, Ale che va in porta! Vai, dai, su ragazzi! Ale! Ale! Lì cadi! È rosso lì è! Capito? Lì cadi, è rosso! Perché ti ha preso, ok? Ti ha preso, sentita da qua! Damo 13! Vai! È rosso! Eh! Vai! Fermo! Fermo e largo! Vai! Arriva lì, eh! Tua! Tira! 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 Samu non si gira! Tira! Rascido le trezza! Sotto a palo! Era per di sempre! Corgia, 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 Samu! Rascido, no! Rascido, no! Rascido, fai sopra te! Rascido! Vada! Vada! Non si gira, spada! Due! Prova! Grazie! Bella! Bravo, Leo! Ale, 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 Ale! Ale! Cosa sta a fare? Puntalo! Bravo! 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 dai raga forza dai staccato Samu vai dentro Vicky vai dentro RICK NOI vai grà bravo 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 calmo calmo vieni contro palla bravo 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 attacca non gioca non so Leo, Leo, Leo! Vai sul portiere, Ale! Leo, porter! Leo, porter! Ale! Stiamo attaccati! Vieni caro, sali, sali, sali! Ok, la gioca, la gioca! La gioca, la prendiamo, Ale! Nostro Leo! Angelo, Ale, Angelo, Ale! Ale, salta su Omar! Spada! Omar, giaci, allargati, allargati Omar! Spada! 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 Angelo, non scappare! Adesso, qui viene il ladro. Forza! Arriva! Qui solo fra cui è... dai spada ancora o spada? dai Angelo! dai Angelo! dai Angelo! Cristian dai la mano lì! esci, esci, esci dai Angelo! dai Angelo! Angelo! dai Angelo! dai Angelo! dai Angelo! dai Angelo! sai Angelo! ti e hai! grazie Dai Samu vai in aria dai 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 Basta Omar, non sai sbagli corte Su, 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 stai Omar, zitto, zitto che se la pittina dentro Dopo non parla più Omar, dai Corre, via Dai, sali, sali Sali, corre Forza, la forza Stringi, stringi, stringi Stringi Buona, fermo lì Vai Mario Nostra, bruza Devo Vai in aria, vai in aria Dai Devo, Devo Ma santa so Faccia dai Vai a spara Esportivo al massimo Guarda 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 Saru Basta Fermati lì Saru Nocchio a pallone, basta Devo Omar, dai una mano a Bruza Uno contro uno D'era E che è nostro Saru Saru, prendi sta palla Bravo, bravo Denis Bravo Ok Denis Cosa faccio? Raga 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 Con calma Ricchi, attento È lunga Nostra, nostra Omar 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 Non ribazza Vado Oh Fuori Omar Omar Oh Omar Omar Non ribazza prima Omar Sì Non ribazza prima Sì Vai Dieci Vado Via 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 Manno Il primo Otra Oh Ragazzi Vai Con uno E Metti Dieci No Sì Vai Sì Vai La spada Torre e portalo su. Torre e portalo via. Allunga, batto. Dai, ragazzi. Non lo batti. Via, via. Non così, Omar. Perché? Star! prisons 200, violent. 200 Ale! 200 Ale! Vai Spada! Vai Spada! Vai, vai, vai! Mario! È nostro, è nostro! Cristiano rimbalza! Bravo, Cristiano! Non si gira, là! Aiuto, Spada! Aiuto, Spada! Vai, vai! Gira! Guarda qui! Bravo, Spada! Vai, vai, vai! Guarda qui, guarda! Guarda qui! Guarda qui, guarda qui! Guarda qui, guarda qui! È nostro, è nostro! Sono giù! Vado! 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 Calma spada, calma spada che sta lì, sì che è nostro, riparti, riparti, ma perché? Dai riccari, vieni, torre, attenzione a Capitano, vai tu, solo, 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 qui, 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 di qui, Raga, palla a terra, palla a terra Dai Omar, dammi davanti Omar Bravissimo Dai, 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 dai Omar, all'arga qui sotto il gol da palo Omar Nostra Vai Samu, vai Samu Non si gira, non si gira, non si gira Dai che andiamo, dai che andiamo Non fatti spostare, non fatti spostare Ancora Samu, attacca ancora Tacca ancora Samu Omar, è andato Omar Sì, Ale, Ale Bruce ha attaccato Bruce L'accusa, l'accusa Nostra, ragazza Dai, venga nostra, dai 10, raga, 10 Oma, arriva Omar Omar, arriva Omar Omar, faccio un po' di raggi Bravo Omar Omar, se me ne dai pianta, stai il calmo Caro in mezzo, in mezzo, in mezzo, in mezzo Sulla fascia no, sale torri in fascia Batti, 6 6 batti Sulla, salta, salta, salta Vado, vado Vado Vai, Batti Vado, vado Vado, vado, vado Sulla, salta Ale, Ale Ancora tutta Ale, tutta Ale Sulla, salta, salta Guardi, siamo, guardi, siamo Guardi, siamo, guardi, siamo Sulla, ancora, siamo Guardi, siamo, guardi E tu guardi, Samu Giù, giù, Ale Calmo, Ale Omar Dai Omar, dai Salute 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 Sulla, salute Sulla, salute Sulla, salute Ale, Ale Vai, Ale Vai, Ale Vai, Ale Vai, Ale Bravo, bravo Stai caminando, Ale Vai, ragazzi Si, si, si Si, si, si Si, si Guarda indietro Omar, guardalo Occhio Arriva Sira Sira, vai, Ra Samu, gira Punta Arriva, eh Arriva, Rashid Salute Salute Vai Omar Tutta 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 Guarda sta palla Guarda sta palla Si, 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 si Si, si, si Guardalo, guardalo Cambia, cambia Cambia Dentro, dentro, dentro Omar Dentro Omar Nostra, nostra Oh Oh Omar Basta Omar E gioca Stai qua Stai qua Stai qua Stai qua Respira E prendi flat Ragazzi Arli Che numero hai? Ragazzi Due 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 Brassi Buongiorno Stai qua Care No Samu Samu Ero viene No Come No Ale Ale, no, Ale! Leo, prova, Leo! Ale, un passo, Ale! A presto! Dai, dai, raga, dai, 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 raga, dai! E alle spalle! Samu, vai via, Samu, vai in mezzo! Vai in mezzo, Samu! Vai, Rashid, vai, Rashid! Vai, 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 vai! Fattolo fuori, fattolo fuori, fattolo fuori! Venga il tuo, venga il tuo! Bravo, Rousa! Vai, Rashid, Rashid, farò ribazzare, Rashid! Ah! Stop, stop, stop! Ale, dai, Ale! 10, Ra! Gioca! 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 È nostra, vieni, vieni, vieni! Schermo c'è, Ricchi! Si irà, si irà! Va bene, Rashid, va bene, vengi approfondire! Guarda che c'è il canno! A destra, Friiii! Friiii! Vieni, vieni, vieni. Ale! Si, Ale! Si, Ale! Si, Ale! Vai, vai, vai! Buona, buona! Vai, giochiamo, giochiamo, ragazzi! Vai, ragazzi, dai! Vai, tu, ragazzi, ecco la cittazione! Mezzo Samu, cerca Samu in mezzo. Vai Ale, non portarlo! Vieni dietro, vieni dietro! Suolo, brutta! Stop! Qualche spada? Guarda! Guarda! Vieni su, vieni su, spada, vieni su, vieni su! Vieni, tu! Vieni, salta! Vieni che è nostro, è nostro, calmo spada! Vieni! Vieni dietro, cavo! Gioca con spada, gioca, gioca, gioca! Salta, fra lì, lì! Vieni, bravo! È nostro, bravo! Bravo, così, bravo! Giù, giù sta palla, ragazzi! Giù sta palla! Gioca, va a mar, gioca, va a mar! Sire! Sì, giocala! Punta sbada! Vai Mario! Scappa! Vai su Luca! Forza, sali torre! Il nostro rimbalza! Brava in due! Brava in due! 200, 200, sì che è nostra, è nostra, è nostra, è nostra, è la gara. Dai, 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 dai Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Leo, vai in caccio d'angolo. Ale, vai in caccio d'angolo e ti dista palla. Vai, vai, vai. Dai, vai, vai. Non lasciamo la... Vai, vai, vai. Forzala, Mario, forzala. Dai, sali, Ricci, sali. Dai, sali, sali. Dai, raga, che va a capocco. Dai, che è nostra. Che sta? Tira, tira. Ale, vai là. Vai là, vai là. Ale, vai là. Tutta, tutta, tutta. Grazie a tutti. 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 Tutti qua, raga! Dai, ma... Dai, ma... Dai, ma... Dai, ma... Dai, ma... Dai, ma... Ale, ma... Ale, ma... Dai, ma... Dai, ma con Ale. Con Ale. Con Ale. Ale, non parte di anticipare. Dai, Max. Guardi. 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 Bravo, Ragini. Bravo, Ragini. Bravo, Ragini. Ale, tu. Ale, tu. Come vieni, tra? Solo, solo. Uomo, uomo. Uomo. Max. Perdi tempo, Samu. Vai là. Vai là, vai là. Vieni là, sta palla. Dai, raga. Così, raga. Tira lì. Guarda sulla bagna virale. Lo bagna il rivale. Bravo, ragazzi. Bravo, ragazzi. Ancora, la scelta. Guarda, guarda. Guarda, guarda, guarda. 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 Vieni! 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 Vieni!